Sinistra 6, 80, destra 5, 80, discesa, punetta, abbossamento, sinistra 6, sublinare 60, discesa, attenzione destra 5, 60, discesa. In destra 5, non tagliare 60, destra 6, lunga, sublinare, sinistra 6, 60, sinistra 6, 60, destra 6, 60, sinistra 6, trinare, in destra 3, lunga, attenzione sinistra 5, non tagliare, destra 4, stai all'esterno, 60, su trinare, sinistra 4, continua per 90, attenzione destra 6, in subito tornante sinistro, salita, destra 4, dietro, tornante destro, In sinistra 6, trinare, punetta, destra 6, sublinare 60, tornante sinistro intorno all'albe, 100, salita, tornante destro, Destra 6, dynamically, vecchio, seconda, destra 6, su trinare, sinistra 6, sinistra 6, distra 6, atenzione destra 6, distra 6, lati, Meine, attenzione destra 6, tornante sinistro, 80, sul trinare, il trinare possibile salita, destra 6, 60, tornante destro, 150, Vincolo, venale, sinistra 6, lunga, frenale E attenzione, curva destra 3, si restringe, salto, 60, discesa Si restringe Sinistra 4, lunga, si apre, si restringe, salto In destra 4, lunga, si restringe, diventa 3, non tagliato In sinistra 6, 60, salto Sinistra 5, lunga, 60 Sinistra 6 In destra 4, lunga, lontagliare, salita Sinistra 6, piccolo, salto Destra 6 e sinistra 6, 100, salita Intornante sinistro In destra 6, 80, soltrinale Destra 5, lunga Caudela sinistra 6, crinale, stai al centro 100, crinale, 80 Sinistra 6, 100 Attenzione, destra 2, media Intornante sinistro In destra 6, 80, soltrinale Attenzione, destra 4, non tagliare, stai al centro 100, 3, 4 In destra 6, 80, soltrinale